pensiero sulla poesia. La poesia, come la musica, è un traboccare di un sentimento. Non ti limiti solo a condividere, ma perdi tempo nel scegliere le note, vestire bene le parole. Metti amore in ciò che vuoi esprimere, che sia gioia o tristezza. Racimoli tutto il coraggio che ti è rimasto per buttarti nell'ignoto della vita e provare a raccontare quelle inesplicabili esperienze in modo sincero, in modo da colpire con forza l'ascoltatore, farlo sognare con sfumature e saporite metafore. Diventa come un corteggiamento. Non c'è mai nulla di scontato, nulla di illusorio. Tutto deve essere vivo, vero e fluido. È un dono che lo scrittore fa a se stesso e la poesia a chi la ascolta. Una volta scritta, non è più del poeta, anzi non lo è mai stata. Quando un poeta scrive o come anche un musicista crea musica, in realtà non vi è nessuno che suoni, esiste solo la creazione. Il creatore è qualcosa di eterico, magico e fumoso. Se al giorno d'oggi i poeti sono rari, è solo perché non raccogliamo i fiori per una donna, perché non abbiamo più il tempo per ascoltare il canto degli uccelli, vedere un'alba. Non abbiamo più il freddo in casa. Ci scontriamo sempre meno dal vivo, siamo sempre meno a contatto con gli animali e la natura. Abbiamo smesso di meravigliarci al profumo di un fiore, al canto del merlo al tramonto, alla brezza che fa danzare le foglie secche d'autunno come fossero giocose farfalle.